C'è spazio, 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 c'è spazio a destra La punta, la punta La punto La punto? Oh! Vediamo, sorpassa una macchina nettamente superiore, intanto incredibile, un'altra macchina, problemi tecnici Porca puttana curva, lo spingio, lo spingio, lo spingio E' partito male oggi questo viaggio? E' partito con brini Con un silenzio affortante, diciamo Esatto Una gran grattata dall'inizio della prima